Ben ritrovati a tutti sul mio canale. Da parte di Gianni avevo anticipato pochi giorni fa tramite la mia newsletter, alla quale, se non l'avessi ancora fatto, vi consiglio di sottoscrivervi tramite www.giannimpiano.com, di voler portare di nuovo un tutorial sul mio canale, cosa che già da un po' di tempo non facevo, perché il lavoro sui song style mi ha preso veramente tanto negli ultimi mesi. Eccoci di nuovo con un tutorial che mi è stato richiesto nel corso del tempo da parecchi di voi, che si rifà ad un video che ho fatto già un po' di tempo fa su un piano tribute che ho dedicato a Fred Bongusto. All'interno di quella selezione di circa 10 canzoni avevo scelto questa canzone, forse meno conosciuta e più, che si chiama Noi innamorati di improvviso, una canzone del 1975, musica scritta proprio da Fred Bongusto, che si adatta tantissimo al pianoforte, che ricorda proprio la tipica musica da piano bar dell'epoca, ed è soprattutto una interpretazione che noi facciamo anche in una chiave jazz, non tanto nel portamento quanto negli accordi, perché poi avete visto le varie tensioni sono tipiche degli accordi jazz. Avevo fatto quindi un piano tributo e questa volta invece andiamo a dedicare un po' più di attenzione a questo brano, breve ma molto bello, che potete accompagnare al pianoforte, e soprattutto per capire le armonie e gli accordi che ho utilizzato in questa canzone. Il brano è in tonalità di Fa maggiore, quindi avremo in chiave sempre il Si bemolle. L'introduzione originale del brano, diciamo che è un parlato di Fred Bongusto con un piano in sottofondo che normalmente ripercorre la parte principale del ritornello. Quindi andremo direttamente nella prima strofa. Il brano inizia con il cantato sulla quarta del Fa, quindi sul Si bemolle, e prendendo un Si bemolle con la settima maggiore. Vedete, quindi ricordiamoci, Si bemolle settima maggiore, prendiamo l'accordo di Re minore con la mano destra e con la mano sinistra suoniamo Si bemolle, Fa e La. E la melodia inizia proprio su questo La. Già qui sentite una bella tensione jazzistica con questo Do settima con la nona bemolle. Vedete come contrasta questo La del canto, una tredicesima, con questa nona bemolle, praticamente questo Re bemolle all'interno dell'accordo di Do, seguito da un accordo di La minore settima. Passaggio, vedete? La minore, poi passo sul La bemolle diminuito per atterrare sostanzialmente su un Sol minore settima. Quindi La bemolle diminuito, Sol minore settima. Quindi, dominante, Do maggiore settima, ritorno sulla terza minore, quindi ritorno su un accordo di La minore settima, e attenzione adesso, questo La minore settima cambia la terza da Mi a Mi bemolle, quindi diventa un La minore settima con la quinta bemolle. Questo La minore settima quinta bemolle viene poi seguito da questo, secondo me l'accordo più bello del brano, da questo Re, attenzione, un Re settima, ma viene arricchito da diverse tensioni. Abbiamo già il Mi bemolle all'interno, il Sol bemolle e il Si bemolle. Pensate a un accordo, per esempio, con la mano destra di Mi bemolle minore e con la mano sinistra prendete Re settima. Questa alterazione ci permette di avere un accordo abbastanza complicato, più che altro nella dicitura, che è un Re settima con la nona bemolle
e con la tredicesima bemolle. Quindi accordo di La minore, settima, quinta bemolle. Ritorno nell'accordo iniziale. Vedete? Si bemolle, settima maggiore. Come prima, questo Si bemolle, settima maggiore viene eseguito da un Do settima con la nona bemolle, dove il canto suona La, da questa tredicesima. Stesso passaggio, questa volta più veloce, quindi La minore settima, sempre La bemolle diminuito, qui abbiamo un Sol minore settima, potete, siccome c'è questo Do che suona, è quasi un'undicesima, Do maggiore settima a chiudere il ritornello, è molto bello questo passaggio perché poi invece di tornare subito in Fa facciamo un passaggio su un Mi bemolle preso con questa sesta e con questa nona. Quindi suono un accordo con la destra di Sol Do Fa basso Mi bemolle. La sesta del Mi bemolle è il Do e la sua nona è il Fa. Accordo di Mi e accordo di Fa, quindi Mi, Mi, Fa, molto bello perché faccio e questo chiaramente questo Fa atterra in un accordo più dolce del Fa naturale, che è un Fa con la settima maggiore, quindi abbiamo sempre il Mi all'interno. Quindi questa è la strofa, o meglio, il ritornello principale. Poi abbiamo un incipit che fa, che riprende insomma il ritmo più ballad, jazz, da questo punto e fa... Abbiamo un Do minore con la sua settima. Quindi adesso mi porto sul... tonalità di Si bemolle con un accordo, o meglio una sequenza di 2-5-1, quindi il secondo accordo minore del Si bemolle, quinto Fa, Si bemolle maggiore. Nel fare questo il Do minore diventa un Do minore settima e il Fa diventa un Fa, ma abbiamo anche questa quinta aumentata prima di tornare in accordo di Si bemolle settima maggiore. Anche qui dobbiamo ritornare poi in Fa, quindi usiamo questo espediente, scendiamo di mezzo tono, quindi dal Si bemolle settima maggiore, La minore settima. Vedete com'è bello questo Si? Perché mi dà questo accordo di Re settima con la nona e con la tredicesima, volendo anche con la sua undicesima, quindi come se prendessi un Mi minore settima con la mano destra. Vedete queste upper structure, cioè queste sovrapposizioni tipiche jazzistiche: Mi, Sol, Si, Re, Re, Fa, La, Do, per dare pienezza alla nostra armonia, perché non possiamo semplicemente suonare la melodia. Sì, ci sta, ma vedete la differenza. E questo Sol viene con una settima, Sol, Re, Fa con la mano sinistra, e con la mano destra sto arricchendo questo Sol settima con una sua tredicesima, Mi, o meglio sesta in questo momento, e una nona, e La. Un La che però viene figlio del canto, della parte melodica del canto. Mezzo tono sopra, La bemolle Sol. La.
Il La bemolle lo prendiamo con la settima, quindi con questo Sol bemolle. Questo Sol ci lascia molto aperti, no? Perché cosa ci aspettiamo qui? Questo sembra un Sol settima che prelude a una chiusura su un Do maggiore. In realtà no, perché ritorna il refrain sulla strofa iniziale, quindi ripartiamo dal Si bemolle settima maggiore. Sempre Do settima con la nona bemolle. Solito giro, La minore, La bemolle diminuito, Sol minore settima. Dopo il Do, vedete, faccio un passaggio molto veloce con il basso che scende sul Si bemolle prima di atterrare su questo La settima minore. Lo stesso passaggio che vi ho fatto vedere prima. La minore settima con la quinta bemolle. L'accordo bellissimo di cui vi ho parlato, quindi Re settima, nona bemolle e tredicesima bemolle. Attenzione adesso, quando andremo a fare l'incipit della seconda parte, avremo un Si minore settima con la quinta bemolle. Quindi ho preso questo accordo di Si, Re, Fa, Si, Re, Fa, La. Quindi pensate a un Si minore, ma la quinta scende di mezzo tono, dal Fa diesis diventa Fa naturale. Torno su questo accordo di Si bemolle settima maggiore. Riprendo questo Do settima con la nona bemolle, La minore settima, La bemolle diminuito. Devo chiudere il giro, quindi Sol minore settima, Do settima maggiore e di nuovo, come ho fatto all'inizio, Mi bemolle sesta nona, triade di Mi maggiore e chiudo con il Fa settima maggiore. Il brano non ha molte complessità, ma bisogna tenere a mente che se non viene eseguito con queste tensioni jazzistiche, chiaramente perde di atmosfera, perde di armonia. Come vedete, gli accordi risuonano delle note della melodia, quindi la melodia guida l'accordo e la tensione che abbiamo sui vari passaggi. L'abbiamo visto in più occasioni, dove l'ultima nota del mio accordo corrisponde esattamente alla parte di melodia che in quel caso la voce sta cantando. Bene amici, spero che anche questo video vi sia piaciuto, vi lascio e vi do appuntamento al prossimo video. Lasciate un like come al solito e vi ringrazio dell'attenzione. A presto!